TENERE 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 INVITARE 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 COSTUME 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 FORESTA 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 VOLO VOLO PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE CAPITANO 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 RITARDO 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 ALHACIARE TORRE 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 INVITARE INVITARE COSTUME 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 FORESTA FORESTA VOLO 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 PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE CAPITANO CAPITANO RITARDO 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 Lontano Partire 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 Articolo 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 Desiderio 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 Cancello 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 Al estero Al estero Al estero Al estero Aereo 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 Tavola. Limite. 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 Statua. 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 Lontano. Lontano. Partire. Partire. Articolo. Articolo. Desiderio. Desiderio. Cancello. Cancello. A l'estero. A l'estero. Aereo. Aereo. Tavola. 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 Statut. Statua. Statua. Speziato. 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 Straniero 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 Libertà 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 Distanza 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 Costruttore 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 Deprimere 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 Da nessuna parte Da nessuna parte Da nessuna parte Da nessuna parte Salvare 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 Bidone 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 Cintura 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 Speziato Speziato Straniero Straniero Libertà Libertà Distanza Distanza Costruttore Costruttore Deprimere Deprimere Da nessuna parte Da nessuna parte Salvare Salvare Bidone Bidone Cintura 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 Spezzatura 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 riciclare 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 frase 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 bagno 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 prestare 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 capo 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 anziché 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 spazzola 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 piuttosto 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 spezzatura spezzatura città riciclare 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 frase frase Bagno Bagno Prestare Prestare Capo Capo Anziché Percento Percento Spazzola Spazzola Piuttosto Piuttosto Terra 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 Orientale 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 Signore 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 Linea Linea Aerea Linea Aerea Linea Aerea Senso Senso Unico Senso Unico Senso Unico Davuto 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 Robinetto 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 Aspettarsi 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 Enorme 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 Terra Terra Orientale Orientale Signore Signore Piacevole Piacevole Linea aerea Linea aerea Senso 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 unico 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 Aspettarsi. Enorme. Enorme. Impressionante. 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 Costa. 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 Ni. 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 Erba. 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 Pecora. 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 Dio. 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 Riutilizzo. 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 Meravigliarsi. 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 Colpa. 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 Amicizia. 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 Impressionante. Impressionante. Costa Costa Ne Ne Erba Erba Pecora Pecora Dio Dio Riutilizzo Riutilizzo Meravigliarsi Meravigliarsi Colpa Colpa Amicizia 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 Regalo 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 Sforzo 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 Tesoro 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 Fuori Guaio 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 Onesto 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 Intelligente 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 Soffio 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 Battere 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 Anima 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 Onestà Onestà Tesoro Tesoro Guaio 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 Onesto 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 Intelligente Onesto Anima Anima Irritato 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 Cuore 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 Interno Incredibile Unite Incredibile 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 umano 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 chilometro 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 la zona la zona la zona la zona desolato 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 risultato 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 irritato irritato perdonare perdonare cuore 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 importa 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 incredibile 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 umano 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 chilometro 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 risultato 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 silenzio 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 genere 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 scorza linguaggio say linguaggi pendi linguaggi S. sign l不能 che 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 metro pascolare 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 supporre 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 di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto perciò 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 riempire riempire silenzio valle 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 genere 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 linguaggio linguaggio metro metro pascolare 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 perciò perciò l'organizzazione organizzazione organizzazione male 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 totale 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 humans them totale on ว Queens totale e vaso impedire regolare specchio specchio vacanza organizzazione organizzazione male totale totale saltare saltare contare contare vaso impedire impedire regolare specchio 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 treno metà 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 guerra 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 primestre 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 trattare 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 credere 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 fantasma trucco raccogliere treno metà guerra guerra trimestre trimestre fine fine trattare trattare credere credere fantasma fantasma trucco raccogliere raccogliere celebrare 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 da stile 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 crescita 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 ma pregare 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 Occidentale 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 Inizio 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 Alluvione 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 Disastro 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 Celebrare Celebrare Da Da Stile Stile Tradizionale Tradizionale Crescita Crescita Pregare Pregare Occidentale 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 Inizio Inizio Alluvione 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 Disastro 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 Terremoto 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 Vento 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 roccia ancora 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 cenere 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 distruggere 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 erutare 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 tempesta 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 cena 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 dentro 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 terremoto terremoto vento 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 roccia roccia ancora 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 cenere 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 distruggere distruggere erutare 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 centro venti seppellire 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 Trane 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 Batteria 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 Carità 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 Mostro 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 Completare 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 Futuro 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 Stanco Guidare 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 Senso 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 Tanti Gun Poter Ti Portarea batteria carità carità mostro mostro completare completare futuro futuro stanco stanco guidare guidare senso senso velocità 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 spingere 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata Sistema Sistema Pagare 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 Secolo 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 Mondo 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 Mordere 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 Rendere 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 Velocità Velocità Spingere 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Ala Ala Sistema Sistema Pagare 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 mordere, arrendere, arrendere, tra, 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 antico. antico macchina misurare mistero mistero semplice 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 tomba tomba strumento strumento prezioso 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 mattone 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 tra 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 antico antico tar� macchina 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 machina SEMPLICE TOMBA STRUMENTO PREZIOSO MATTONE IMPERATORE TRAFFICO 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 STAMPA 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 AMICO DI PENNA AMICO DI PENNA AMICO DI PENNA AMICO DI PENNA jet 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 verso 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 piramide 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 esterno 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 aeroporto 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 povimentare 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 imperatore imperatore traffico traffico stampa stampa amico amico di penna amico di penna jet jet verso verso Piramide Piramide Esterno Esterno Aeroporto Povimentare Povimentare Serio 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 Salutare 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 Aumentare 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 Costoso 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 Fallire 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 Cultura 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 Simile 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 Solitario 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 Rubare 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 Pollo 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 salutare aumentare costoso costoso fallire cultura simile solitario solitario rubare rubare pollo pollo rendersi conto rendersi conto o o o o o sebbene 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 sardine braccio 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 cieco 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 allenatore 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 direzione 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 guida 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 operazione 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 polo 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 o sebbene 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 braccio braccio cieco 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 allenatore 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 direzione direzione guida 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 operazione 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 polo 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 energia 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 itinerario serie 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 perdere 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 suggerire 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 biscotto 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 allegro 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 diamante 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 anche se anche se anche se anche se anche se cioè scintillio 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 energia energia itinerario serie perdere suggerire biscotto allegro diamante diamante anche se anche se scintillio vertice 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 tamburo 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 veramente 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 riunione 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 separato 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 Cabo differenza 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 Portatori di handicap Conquistare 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 Tuffo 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 Bambù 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 Vertice Vertice Tamburo Tamburo Veramente Veramente Riunione Riunione Separato Separato Differenza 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 Portatori di handicap Portatori di handicap Portatori di handicap Conquistare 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 Bambù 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 Amati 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 Differenza Caballo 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 lento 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 intelligente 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 largo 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 telefono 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 cervello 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 corto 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 aumati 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 brutto brutto cavallo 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 tecnologia tecnologia lento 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 intelligente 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 largo lento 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 in lento scambio quasi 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 condurre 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 permettere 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 un osicista un osicista un osicista un osicista un osicista rifiuto rifiuto cura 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 la libertà la libertà la libertà indipendenza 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 scambio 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 quasi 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 condurre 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 permettere permettere un osicista un osicista un osicista diventare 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 concorso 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 associazione associazione voce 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 coro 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 si vergogna si vergogna si vergogna folla folla avvocato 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 pesante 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 comunicazione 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 diventare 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 concorso concorso associazione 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 voce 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 coro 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 si vergogna si vergogna ciò cio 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 Comunicazione Del desktop Del desktop Del desktop Del desktop Portatile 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 Banale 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 Miglio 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 Dieta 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 Milione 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 Eccellente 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 Teatro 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 scomparire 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 condanna, frase condanna, frase condanna, frase condanna, frase del desktop del desktop portatile portatile banale banale miglio miglio dieta dieta milione milione eccellente eccellente teatro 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 scomparire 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 condanna, frase condanna, frase condanna, frase dipingere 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 ufficio pochi pochi cartolina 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 esperienza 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 sporco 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 vista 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 marrone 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 mentre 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 matita matita dipingere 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 ufficio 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 strada pochi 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 ii Cartolina Cartolina Esperienza Esperienza Sporco Sporco Vista Vista Marrone Marrone Mentre Mentre Matita Matita Movimento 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 Finzione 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 Grasso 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 Busta Scenere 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 Rivista Ciclo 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 Biblioteca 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 Stazione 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 Salire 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 Movimento Movimento Finzione Finzione Grasso Grasso Busta Busta Scegliere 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 Rivista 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 Ciclo Ciclo Biblioteca Biblioteca Stazione Stazione Salire Salire Modulo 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 Causa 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 Nube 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 Attuale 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 Meridionale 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 Discorso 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 Ululato Viale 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 Nazionale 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 Oggetto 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 Modulo Modulo Causa Causa Nube Nube Attuale Attuale Meridionale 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 Discorso Discorso Ululato Ululato Viale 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 Nazionale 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 Oggetto Oggetto Popcorn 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 Classico Classico Appuntamento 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 Globo Logo Sokizze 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 Media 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 Temperatura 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 Inquinare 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 Rapporto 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 Ghiaccio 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 Fusione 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 Popcorn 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 Classico Classico Appuntamento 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 Sciocchezze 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 Media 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 Temperatura Temperatura Inquinare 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 Rapporto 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 Fusione Fusione Pioggia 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 Bruciare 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 Clima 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 EFFETTO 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 Livello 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 Produrre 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 Basso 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 Difficile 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 Lungo Lungo Pioggia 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 Sotto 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 Bruciare Bruciare Clima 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 Effetto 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 Produrre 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 portafoglio sciopero sciopero corso corso barca barca mare mare addormentato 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 su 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 di legno di legno di legno di legno lavello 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 argento argento portafoglio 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 sciopero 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 corso corso barca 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 Su Di legno Di legno Lavello Lavello Argento Argento Bicchiere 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 Funte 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 Fata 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 Proprietario Fortuna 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 Remo Remo Riga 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 Gelosia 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 Nord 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 Bicchiere Bicchiere Fonte Fonte Fata Racconto Proprietario Fortuna Fortuna Remo Remo Riga Riga Gelosia Gelosia Nord Nord Grigio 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 Contanti Catena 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 A Ritorno A Ritorno A Ritorno A Ritorno A Ritorno Truffare Truffare Tribunale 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 Mente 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 Spiegare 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 Scientifico scientifico grigio contanti catena ritorno truffare tribunale tribunale mente mente scoprire scoprire spiegare spiegare scientifico scientifico scopo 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte cigno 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 bagnato ladro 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 giudice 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 pietà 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 fresco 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 fila c naszym scopo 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 cipto da qualche parte da qualche parte cigno cigno bagnato bagnato ladro ladro giudice pietà infornare fresco fresco continua continua improvviso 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 respirare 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 consigliare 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 Saggio Moneta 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Canguro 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 Già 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 Attraverso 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 Detto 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 Improvviso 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 Respirare Respirare Consigliare Consigliare Saggio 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 Moneta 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 Compagna di classe Compagna di classe canguro canguro già attraverso attraverso tetto avido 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 titolo titolo mai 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 bar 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 sciare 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 corridoio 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 membro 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 forno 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 saggezza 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 nervoso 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 avido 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 titolo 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 mai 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 Membro Forno Forno Saggezza Saggezza Nervoso Nervoso Parete Luminosa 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 Paziente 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 Sembrare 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 Trigione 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 Vuota Vuota Attraversare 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 Apprezzare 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 Parete Luminosa Paziente Paziente Sembrare Trigione Vuota Vuota Attraversare Attraversare Fatto Fatto Apprezzare Apprezzare Hanedra Hanedra Pistola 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 Bandiera Bandiera Opinione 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 Velocemente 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 Certamente Schiudere Sindaco Campana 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 Ciarlatano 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 Rovinare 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 Pistola Pistola Bandiera Bandiera Opinione Opinione Velocemente Velocemente Certamente Certamente Schiudere Schiudere Sindaco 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 Rovinare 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 Vincere Vincere inoltre tenda calcio menzogna menzogna anatroccolo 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 casco casco proteggere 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 sfondo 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 rosa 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 vincere Vincere Inoltre Tenda Calcio Calcio Menzogna Anatroccolo Casco Proteggere Proteggere Sfondo Sfondo Rosa Rosa Sfondo Sfondo